Il mio negozio apre i battenti 87 a 1 Manco fosse Olympus che sto con la P20 dentro Guarda guarda come pushano la nostra Mesh Tutti a destra Traccato 1 Curati curati Mi sa che mi serviranno a batteri Che è sta follia Scudo alzato Ho usato una macchina mo zambico Sono sceso e ho sparato un colpo a terra Letteralmente E si va Non abbiamo preso i punti sul lato però Che dovrebbe essere my job Oggi l'ho da No raga Mi butta male Effettua un salto quantistico Trovecchio dei materiali Tre volte Tre volte Eh sì perché lui era a sinistra giustamente Lui era là Non si sa per quale motivo One clippato E one clippato Oh ti è piaciuto essere one clippato come me e l'altro dalla stessa persona Dal blowdown No no ma hanno fatto due persone Eh sì sì Tra l'altro L'unica persona al mondo Che arriva a piedi dai due car Invece che arrivare top Come le persone normali Andiamo va Guarda adesso anch'io vado a destra così Perché è divertente andare a destra Lo faccio anch'io Tac Sto prendendole pure prima di te Vabbè Tanto è inutile sta leggendo in sta mappa Guarda lo che qua Ciao Cazzo scanni che già lo sapevi Se uno è qua Mi scanna da solo No no ho scannato anche me Massima Si vuoi pusharlo Ti pusha il pat Ti pusha il pat Leitato One clippato dal bloody Ma il mio amico che sta facendo? Non vedo niente Naturalmente Dai Ho il devo full perk E leva 8 Gioco con voi Tanto la ultima Non servono a niente Sti qua non sono Sì no ma tanto arrivano sempre prima loro Secondo me Se giochiamo due destra E uno sinistra Siamo a posto Io ho messo sempre un sacco di danni a questi No io non neanche li vedo Tranquillo Mi sparano attraverso le foglie Roba normalissima sai Non sono abituato a giocare contro i più forti al mondo Lo dico io Ho raccolto dei materiali squadra Sono tutti a down? Sì Mi stanno sparando Mi stanno sparando Mi stanno sparando Oddio che guardano ma Ma come cazzo Ma il fenomeno E l'ultima è da me Ma c'è uno spot e la madonna Arriva Sto fullando L'ho trovato E da voi? Qua Secondo me Si vince easy Qua Sono niente di che Stiamo a vincere assolutamente Andiamo Ok dovremmo essere Dovrebbe essere tutto nostro Secondo chi l'ha trovato? C'è solo il pack Probabilmente 48 l'ho fatto L'ho quasi crackato 30 flash Cacchio Non si riuscite a trattarlo No c'è anche il bloodhound Sono due da me mi sa Sovra di te Ma che è tu? GG Qua il bloodhound Faccio uno di uno con l'altro io Riusci a darmi una mano? Eh si anche perché sta arrivando l'altro alle spalle Corro Porca miseria Ti ha aggraffato Resisti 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 Sta arrivando Ci sto provando GG A me se c'è uno che mi pare sospetto È il bloodhound Sincero Il bloodhound mi pare molto sospetto Ma gli altri due È un po' Un po' Un pedale Sì sì ma è proprio questo il problema Se pensi al push che hanno fatto al primo round è insensato pensare come se la stanno giocando È proprio quello il punto che mi... Ma perché tu non hai visto la clip di Cypher Tu non sai a che cosa è successo Infatti il bloodhound c'ha 1790 danni Gli altri c'hanno 10 in croce Ma what? Mi siamo mai visto cittare Sinceramente una bella perla La clip ti fa sognare quella clip Interroghi sul senso della vita Io prendo da qua va Mi sento... C'è una montagnata che non ci sta Brum brum mod fuori casa mia Da me? Da me? Agro? Da me agro? Dove? Io ancora la ulti eh Tutto ok mi cura Da me? Da me? Craccato l'octane Oh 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 Ma com'è possibile? You got one clip Ma che cacchio? Io ho ancora sta ulti Che voglio usare Guardate dei materiali Guardate dei materiali Guardate Guardate che c'è sempre il bloodhound Che si mette tipo a destra È già in ulti il bloodhound Devono a push hard Non vedo nessuno ma perché non compra mai la ulti il nostro seer Ho altato Uno in middle Ha premuto di nuovo cool bloody 95 al loctane Non possono pushare Che ha usato la cuna sulla volta il bloodhound 60 al bloodhound? Quasi noccato il loctane Eh mi devo bollare Ha un angolo buono il bloodhound Però è sempre full open Quando tira Made random A me il bloodhound pare sospetto Ma tanto Mi sto prendo Mi sto prendo Non ti stanno più fanno Raccato il pat Pat uno Mi sta andando Sottissimo Prima adesso Ricarico gli scudi Un attimo Devo curare Ha fatto una magia Non dovrebbe avere tante cure Il pathfinder l'ora Ma che Ricarico Scusa Caccato Sì il pat Penso abbia finito le cure Sto spiando un nemico Su il base Ricarico gli scudi Sto curando Non ho più cure Non c'è la save Neanch'io Ricarico gli scudi Ma tu capisci C'è un problema Secondo me c'è un problema Io ho ancora la ultima Lo sai che c'è di bello nel care C'è il crabberino Mi tengo la ulti per prenderlo Non è una cattiva idea Non ho la ultima Let's go Non sono studiato Uno c'è Qua c'è nade Dai push him Dai push him Ehi vi stanno sparando Qui c'è un nemico Granata in arrivo Ricarico gli scudi Sono sottotiro Quarto ultri Il pito Io devo curare Ma che Ho bruciato uno Sono spazio Let's go Ecco le eccole che arrivano Ce n'è uno largo a sinistra E' impossibile Ho appena visto Mi fate la clip di questo prefire Mi fate una clip di questo prefire Che ho appena beccato Mi devo curare Probabile push him Ho crackato Sono con te mio caro Non so se mi sto Faccio che si allarga qua Adesso Mi stanno sparando Ricarico gli scudi Ho bloccato uno E' lui il pat GG Non vedo niente Ho aiutato anche lui Grande GG God God Grazie a tutti